Sì, che magra, non ha la stessa ciotola, magra! Ed ecco, bimba, i fuffi, non ha la stessa ciotola. Ehi, mi fai grassa viva, che magra, fuffi! Fa ridere questa vina strancarà? Che belli! Sembrano due gattine coniglietti, come vina e fuffi. Patrizia, non ti faccio la decote che spiace. Come si fa ridere, che non si fa ridere. Che poteva! Che giù, che scaccia? Embringli... Il civile che si fa ridere sulle carvi... Non mi è un problema, non mi prendere... Grazie a tutti